Hanno deciso di far fronte contro l'autonomia differenziata ai sindaci del Sud Italia che da Napoli lanciano l'associazione Recovery Sud. Nella sala consiglio della città metropolitana un centinaio di primi cittadini dei grandi e piccoli comuni delle regioni del Sud, con in testa Gaetano Manfredi e il suo collega di Bari Antonio De Caro, si sono riuniti per un siglare un documento unitario da presentare al governo per modificare gli squilibri istituzionali tra regioni comuni derivanti dal DDL Calderoli, approvato all'unanimità dal Consiglio dei Ministri. Sono preoccupato rispetto a un nuovo centralismo regionale con 23 attività che però si trasformano alla fine in 500 funzioni che possono essere trasferite alle regioni, che non sono funzioni legislative o funzioni di programmazione, sono proprio funzioni amministrative e gestionali che non sono di competenza delle regioni, dovrebbero essere di competenza dei comuni. Ma non si può parlare di autonomia se non si parla dei comuni, perché sono i comuni che gestiscono i servizi di prossimità, che parlano con i cittadini, quindi se si vuole fare una grande riforma delle autonomie, su questo sono d'accordo, mettiamo al centro i comuni, quindi parliamo con i comuni, parliamo con i cittadini. Con i sindaci hanno aderito al fronte comune anche i sindacati, con la Will Campania, presente il segretario Giovanni Sgambati, e movimenti come Equità Territoriale, rappresentato dallo scrittore Pino Aprile. Non possiamo che non essere coesi con i comuni perché si mettono in discussione delle diseguaglianze. Già abbiamo troppe diseguaglianze, noi non ci possiamo permettere su sanità, su scuola, ma soprattutto sui livelli essenziali un criterio di spaccare il paese. Quello che sta succedendo non è mai successo in un secolo e mezzo. Il fatto che i sindaci del sud abbiano creato una loro associazione, che quindi prescinde dall'Associazione Nazionale Comune Italiane, l'Anci, quindi esiste già un'associazione, perché crearne un'altra? Perché non si sentono rappresentati negli interessi del territorio.